Rosa! Svegliati, Rosa! Boo! Io sono Farfalla Seta e non ho paura di niente. No, no, non così in alto! Summerland si trova in grave pericolo. No! Un piccolo amico pennuto. Io non ho paura di quello stupido troll di pietra. Seta! Il troll di pietra l'ha catturata! Ecco fatto! Non c'è niente di male nell'avere paura, ma con gli amici al tuo fianco anche una piccola fata come te può affrontare cose che neanche immagina.